Luce del mattino. Gioventù, paese 100 volte dimenticato e perduto. Luce della vita, oggi minondi di un tuo tardivo sapere, sprizzato dal lungo, greve sonno dell'anima profonda. Dolce, soave luce, sorgiva appena nata. Tra allora e adesso, l'intera vita. Ahi, troppo spesso opima, superba, ritenuta, non conta più. Voi sole, a me restituite, odo, fiabesche melodie perdute, giovani e insieme vecchi eternamente, obliati, antichi fanciulleschi canti, sogni turbine, polvere vorticante, splendi lassù. Alta sul mio cammino, oltre i falliti sforzi del vagabondo errore, fonte serena, pura luce del mattino. Essere felici. Hermann Hesse. Non esiste alcun dovere nella vita. Vi è solo il dovere dell'essere felici. Per questo solo noi siamo al mondo. E con tutti i doveri, e con tutta la morale, e con tutti i comandamenti, difficilmente ti si rende felici l'un l'altro, perché non si rende felici se stessi. Se l'uomo può essere buono, lo può essere solo se egli è felice, se egli ha in se stesso armonia, quindi se egli ama. Questo è stato l'insegnamento. Il solo insegnamento del mondo. Questo diceva Gesù, questo diceva Buddha, questo diceva Hegel. Per ognuno, l'unica cosa importante al mondo è la propria interiorità, la propria anima, la propria capacità di amare. E queste sono in ordine. Si possono mangiare miglio o dolci, portare stracci o gioielli. Allora il mondo risuonerà chiaramente con l'anima. Tutto è buono. Tutto è in ordine. Hermann Hesse. Lamento. Non c'è dato di essere. Noi siamo soltanto un fiume. Aderiamo ad ogni forma, al giorno ed alla notte, al duomo e alla caverna. Passiamo oltre. L'ansia di essere ci incalza.
forma su forma riempiamo senza tregua. Nessuna ci diviene patria, gioia o pena. Sempre siamo in cammino, ospiti sempre. Non c'è campo né aratro per noi, né pane cresce. Non sappiamo cosa Dio ci serbi. Gioca con noi, argilla nella mano, muta e cedevole, che non piange e ride, mille volte impastata e mai bruciata. Potessimo una volta farci pietra, durare. Questa è la nostra eterna nostalgia, ma un brivido perdura a raggelarci e non c'è pace sulla nostra via. Strano vagare nella nebbia. È solo ogni cespuglio e ogni pietra. Negli alberi si scorgono tra loro. Ognuno è solo. Pieno di amici mi appariva il mondo quando era la mia vita ancora chiara. Adesso che la nebbia cala, non ne vedo più alcuno. Saggio, non hai nessuno che non conosca il buio, che lieve ed implacabile lo separa da tutti. Strano vagare nella nebbia, vivere è solitudine. Nessun essere conosce l'altro, ognuno è solo. Sono una stella del firmamento che osserva il mondo, disprezza il mondo e si consuma nel proprio ardore. Io sono il mare, di notte in tempesta, il mare urlante che accumula nuovi peccati e agli antichi rende mercede. Sono dal vostro mondo esiliato, di superbia educato, dalla superbia frodato. Io sono il re, senza corona, con la passione senza parole, senza pietre del focolare, senza arma nella guerra. È la mia stessa forza che mi ammala.
alla malinconia. Nel vino e negli amici ti ho sfuggita, perché dai tuoi occhi cupi avevo orrore. Io, figlio tuo infedele, ti obbliai in braccia amanti nell'onda del fragore. Ma tu mi accompagnavi, silenziosa. Eri nel vino che io bevvi sconsolato. Eri nell'ansia delle mie notti d'amore, perfino nello scherno con cui ti ho dileggiata. Ora conforti tu le membra mie spossate, hai accolto sul tuo grembo la mia testa. Ora che dai miei viaggi son tornato, giacché ogni mio vagare era un venire a te.